Il cazzo che cerca subito il lancio con Foggia in area per Salate che cerca di girarsi e di calciare ancora Salate per spingere la difesa del Napoli, ci prova anche Matusalem Pazienza in verticale per Amsic in area di rigore, il tocco per Lavezzi, Lavezzi, Muslera Salate, sul fondo la conclusione dell'argentino Guagliacino, Puntornich Steiner per via centrali, c'è Amsic, c'è ancora pazienza, va per via esterna in Napoli il cross di pazienza, Salascieta Ancora Foggia per Pandev, c'è l'intervento di Cannavaro, vantaggio però con Kolarov che mette in mezzo Salate, Brocchi, esterno della rete, bellissima azione della Lazio Arriva Aronica, il Napoli a testa bassa, dietro di lui Bogliacino Il cross di Bogliacino, sul secondo palo, Salascieta Sempre Salascieta di testa, non trova la porta Salascieta, il tunnel, Lavezzi, cerca di girarsi ancora Lavezzi C'è largo Aronica, riceve Aronica, lo stop alla conclusione di Aronica, ancora super Muslera Pogliacino il cross, Muslera con i pugni Foggia, il gancio dolce, ancora Foggia, c'è solo Rocchi, Rocchi parte da solo, dimenticato dai giocatori del Napoli Rocchi, c'è Santa Croce, Rocchi, Rocchi, 1-0 per la Lazio Parte l'Edesma Parte l'Avezzi Lavezzi va al cross, Dennis non ci arriva Arriva invece Aronica, ancora Muslera Colpo sotto per Amsic E ancora Muslera Aronica Il cross di testa maggio, ancora super Muslera Arriva il triplice fischio di Saccani La Lazio conquista la terza vittoria consecutiva per il Napoli Invece la crisi è davvero infinita Invece la crisi è davvero finita